Ecco a tutti voi la magnifica San Vito Romano. Oggi sto passeggiando in questo magnifico posto che amo molto e in particolar modo in questa magnifica cittadina in cui è possibile respirare un'aria veramente buona, un'aria pulita e un'aria appunto positiva e al tempo stesso fresca. Vi dico che vivere secondo me in una cittadina così tranquilla, piacevole e rilassante non può che fare bene alle persone che avranno intenzione di andare, quindi di recarsi in questo luogo, perché è una cittadina che offre molto. Innanzitutto devo dire che ci sta bene, l'aria è profumata, è quasi sempre appunto profumata, emette un odore particolarmente buono e si sta veramente bene, quindi si sta da Dio in poche parole. Vi dico che il paese offre tantissime cose da vedere, come per esempio il bellissimo castello Teodoli, dedicato appunto alla famiglia dei Teodoli, e ovviamente anche tantissime altre cose, tra cui per esempio la famosa fonte del canale, che rappresenta una delle cose che si possono vedere in questo fantastico in questa fantastica frazione in provincia di Roma, perché veramente si sta bene. È un paese tranquillo, piacevole da guardare, una cittadina veramente magnifica. Io ve la consiglio perché è unicamente un posto in cui si può e si sta bene, si sta veramente bene, si sta da Dio, non ci sono problemi di alcun tipo, le montagne sono qualcosa di eccezionale, si percepisce un'aria e un'atmosfera veramente d'incanto, il profumo della vita riesce ad esserci molto forte, e soprattutto la cosa magnifica è che comunque ci sono tante cose da fare, insomma. Poi la gioventù è sviluppata, quindi persone, ragazzi giovani, ce ne sono molti con cui si può divertire, con cui si può chiacchierare, e guardate che fantastico, guardate che fantastiche scorci di questo magnifico posto. Questi sono alcuni angoli nascosti di San Vito Romano, cittadina molto bella e affascinante da vedere e da ammirare in toto per quanto lo splendore che essa emana, e veramente bene si sta. È una cittadina che può essere considerata come una cittadina a misura d'uomo. Io ve la consiglio di vedere perché c'è tutto qui, ci si può fare di tutto, il verde è molto presente, ad agosto è popolata da persone e ovviamente da utenti che vengono da tutta quanta la città, in particolar modo da Roma, proprio perché è molto vicino a Roma e si sta veramente da Dio. Non vi dico il clima che possiede, ma se proprio devo lo faccio. Infatti il clima è un clima fresco, di freschezza incredibile, di piacere e di bellezza, perché è un posto veramente pieno di frescura e si sta veramente bene. E invece l'unica, diciamo, pecca, se pecca si può considerarla, riguarda il fatto che purtroppo nei mesi invernali, quindi parliamo dei mesi in cui c'è come si dice l'inverno, quindi parliamo di gennaio, febbraio eccetera, il freddo è particolarmente forte, però non è che per colpa di questa caratteristica si può denigrare un posto del genere, anzi si può solamente ammirare e tenere in considerazione. Ora ci stiamo, diciamo, avviando al borgo. Guardate, questo qui è il famoso borgo di San Vito Romano, e nel borgo c'è ovviamente inclusa
la famosa scuola media Silvio Pellico, che appunto è una delle diciamo, la prima scuola media presente in questa cittadina. Come paese, ripeto, si sta molto bene, l'aria è fresca, si trascorrono bei momenti e soprattutto si sta veramente bene, insomma non c'è niente da denigrare ad un posto del genere, ma anzi c'è solamente da effettuare elogi di tipo verbale. Guardate che cose caratteristiche che possiede, guardate che meraviglia, il posto è incantevole, ci si può ritrovare con una vita fatta veramente a misura d'uomo, una vita che non ti stressa, una vita che ti fa stare bene, che non ti dà l'oppressione che purtroppo esiste a Roma o in altre grandissime città, come ad esempio Milano, Torino, eccetera, eccetera, del nostro paese. Quindi veramente ve lo consiglio ovviamente di venirci, perché qui starete benissimo, passerete delle vacanze indimenticabili e al tempo stesso respirerete un'aria pulita, un'aria fresca, un'aria nuova e sicuramente starete benissimo, quindi ve lo consiglio con tutto il cuore. Detto questo, mi avvio alla conclusione del video di oggi per farvi appunto vedere un po' quello che c'è, insomma. Vi ricordo che oggi è una giornata molto fresca e sono appena le 9, le 8 o le 9 del mattino, quindi ancora non c'è nessuno ed è possibile quindi ammirare ancora meglio la bellezza di questa splendida cittadina. Detto questo, alla fine di questo piccolo vialetto c'è lo stop, vedete, con il segnale di obbligo, va bene. Mi sembra di avervi detto tutto, un caro saluto a tutti da parte mia.